Ehi Mercedes! Sì? Mi stai facendo un milione d'euro perchè sono a 2DM e mi ha già accattato 10 macchini non ti voglio riuscire più! Ehi Mercedes! Ehi Mercedes! Ripetere, prego! Mi stai facendo mannarsi i soldi! Mi stai facendo 10... Ehi Mercedes! Mi stai facendo 10 macchina a 2DM Ehi Mercedes! Ma non lo so? Mi stai facendo 10 macchina a 3DM Mi stai facendo 10 macchina a 2DM Ehi Mercedes! Mi stai facendo 10 macchina a 2DM ma c'è such a...